Flor, ho bisogno di sapere perché il giudice ha detto quelle cose. Che c'entra Segura con Lorenzo? Voglio sapere cosa mi nascondete. No, Massimo, no. Dimmelo. Non posso, ho paura. Paura di cosa? Paura di cosa? Paura di dirti questa cosa. Flor. Non posso parlare, credimi. Flor, che mi stai nascondendo? Che mi state nascondendo tutti? Io... Ecco, io non te l'ho detto perché eri già sposato con Delfina ed eri felice. Me l'hai detto tu che eri molto felice. Che cosa? Che cos'è che non mi hai detto? No. Non ti ho detto che... Non avevo le prove, comunque, quindi non volevo... Senti, avevo paura, Flor, che tu... Flor, che cosa mi devi dire? Te lo dico se mi prometti che non farai qualche follia. Io ti giuro su quello che vuoi che non farò niente, ma ho bisogno di sapere la verità. Delfina ti ha ingannato per sposarti. Non capisco, sì, un momento, spiegami. Ti ha ingannato. Per caso tu ti stai riferendo un'altra volta alla storia dell'inganno dell'operazione? Sì. No, no, non può essere, tesoro, io ho parlato con Segura. No, no, io ho parlato con Segura, tu hai parlato con un complice della strega, io ho parlato con il medico e mi ha detto che Delfina non era mai stata operata. E lei l'ha riconosciuto, ha preso in giro te e me, tutti quanti. No, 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 Flor, sì, non può Massimo essere. Mi deve credere, guardami negli occhi. Potrei mai dirti una bugia. Delfina ha mentito solo per sposarsi con te, ti ha intrappolato. Ha mentito sulla maledizione, se l'ha inventata. Ha fatto del male ai bambini, mi ha minacciato per riuscire a sposarsi con te, devi credermi. Ah, perché se siente, quando non se siente nada. Te vaciaste de palabras, se murieron las mañanas. Corazón ametrallado. Scusami, Massimo, lo so che ti fa male, ma te lo dovevo dire. Scusami. Flor, mi stai parlando di un inganno, di un intervento non fatto. Il dottor Segura è stato in casa, io no. L'ho visto personalmente, no, mi ha detto di aver fatto il trapianto. No, il giudice ha parlato con un falso dottor Segura, è stato un orribile inganno di Delfina, per questo era così tranquilla. Segura se n'è andato, è in viaggio e Franco è andato a cercarlo. Massimo, scusami, ma è la verità. Da quando lo sai? Ma che importanza ha? Darei la mia vita per vederti felice. No, non può essere. Non può essere. Non può essere. Non può essere. Massimo, che cosa vuoi fare? Ma cosa fa lei qui? Massimo! No, no, Massimo! Lei da qui non se ne va, non no, se ne va. Per favore, non può farlo. Massimo, no, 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 vada dentro, dentro. Per favore, Fatine, prendetevi cura del mio amore. Fate in modo che non gli succeda niente, io non ce la faccio da sola. E di qui, capito? Pronto? Nico, sono Flor. Flor, che succede? Massimo ha saputo che Delfina non ha donato nulla a sua madre. Glielo hai detto tu? Sì, gliel'ho detto. Si è arrabbiato ed è scappato. Deve essere da qualche parte. Ho paura che faccia una pazzia. Devi trovarlo, per favore. Ma sta così male? Sì, molto male. Aveva il cuore spezzato. I ragazzi stanno bene? Beh, sì, come si dice quando... È che abbiamo visto Lorenzo che baciava Delfina. Lorenzo baciava Delfina? Lei ha detto che lui la importunava. Pronto? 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 Ha riattaccato! Ha inventato tutto, ha inventato tutto. Mi sono sposato per niente, per niente. No!
cosa? Ha saputo del tuo matrimonio con Lorenzo? No! Del fatto del trapianto? No! Del folletto maldestro? No, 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 basta parlare, Malala, scappiamo immediatamente, so quello che dico. Massimo, ma che modi sono questi? Avanti. Voglio sentire tutta la verità dalla tua voce. Parla. Parla! Che cosa dovrei dirti? Ah, non lo so. Non lo so. Non lo sai? No. Voglio sentire tutta la verità dalla tua voce. Forse così mi risulterai un pochino meno mostruosa di quanto sei. Beh, Massimo, io penso che a una moglie non... Continua pure. Io so tutto. Tutto. La tua finta malattia. La finta donazione del midollo. La tua finta fedeltà. Il tuo finto innamoramento. Parla. Ti ascolto. E sì che l'ho donato. Io avrei dato la mia vita in cambio della sua e l'ho fatto. Perché mi accusi in questo modo? Di cosa mi incolpi? Perché mi tratti così? Calmati, calmati, figliastra del mio cuore. Tutto questo dolore ti farà diventare muta, sorda, cieca e orfana. È stata Flor. È per colpa sua se hai la testa piena di dubbi e odio. Massimo, per favore, torna in te. Amore mio, tu non stai vedendo le cose come sono. Flor mi odia, vuole distruggermi. Mi ha sempre odiata, perché è stata lei quella abbandonata. Il giudice ha ragione quando l'ha descritta come una spregiudicata, una squilibrata. Massimo, se il tuo sogno di essere felice è crollato, non dare la colpa a me. Non sono responsabile del tuo cuore infranto. Chi è che mente? Chi mente, io? Tu mi hai sposato mentre eri ancora innamorato di lei. Chi è che mente, Massimo? Flora è capace di qualsiasi cosa per distruggermi. Metterà in mezzo i ragazzi, metterà in mezzo anche te, userà chiunque per i suoi perfidi scopi. Fattene una ragione. Non so perché. Però non ti credo. No, non ti credo. Perdonami, Flor. Perdonami. Ma come ho potuto essere così stupido? Ciao ragazzi, come va? Ciao, eravamo al bar di fronte e vi abbiamo visti tutti soli. Sbaglio, tremate come se aveste tanto, tanto freddo. Allora ragazzi, perché non bevete qualcosa, eh? Vi abbiamo portato un omaggio della casa, sapete? La mia ragazza dorme qui dentro e io con voi qui fuori mi sento molto più sicuro. La forza della legge. Siamo di fiducia, sicuro, siamo brave persone, non siamo teppisti. Grazie, ma siamo in servizio, non possiamo bere alcolici. No, scusi, ma qual è alcolici? Questo è un caffè, un buon caffè per tenervi su. Si lasci tentare. Che aroma, eh? Ne beva un sorso, andiamo. Che vuoi? Avanti, che sia? Caldo. Un caffè forte, come piace a voi. Ecco, così. E come una donna. Eh sì, dolce. Certo. Possiamo portarvi una pizza? Vi piace la pizza? Ai poliziotti piace la pizza, non è vero? Oh cavolo, non mi piace fare questo. Sentite, vi porto un cuscino. Per favore, Valentina, basta, per favore. Grazie ragazzi, grazie. All right. Come sta? È preoccupata per te. Non smetteva di camminare, di agitarsi. Vuoi che la svegli? No, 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 no. Lasciala dormire. Va bene.
Perdonami. Perdonami, mia Flor, perdonami. Perdonami per essere stato così cieco. Massimo. Oh, amore mio. Amore mio, come stai? Ero preoccupata. Ho avuto davvero tanta paura che ti fosse successo qualcosa, lo sai? Stai bene? Sì. Sono felice. La cosa peggiore che abbia fatto nella mia vita è essere stato così cieco. Essermi sposato con Delfina, averle creduto. Sì. Averti fatto soffrire, amore mio. Scusami, perdonami. Perdonami. Ma riparerò a tutto questo. Domani stesso io riparerò. Te lo giuro. Ti do la mia parola. Adesso dormi. Dormi, ci sono io a proteggerti. Ti amo, Massimo. Anch'io ti amo. Anch'io. Anch'io. Domani. Domani cercherò Segura e gli parlerò, costi quel che costi. Non hai ancora capito, ho vinto. Va bene, abbiamo vinto, sì, lo so, figurati. Ma che mi importa di quello che può pensare quello stupido? La storia di Segura non è un problema, ormai dimenticata e seppellita in un cassetto, tranquillo. Che chiami pure la madre, che chiami chi vuole, non mi interessa, è chiaro adesso. Ma non hai capito che io negherò sempre tutto? No, non sono stato io, non sono stato io. E quello stupido continuerà a credere a tutte le mie bugie pietose, come sempre. Con chi stavi parlando? Con? Aspetta. Con chi? Perché non è quello che sembra. Non so che cosa ti sia immaginato, no, ma non ha niente importa, a che vedere con importa, quello che può sembrare. Non importa. No. No, non importa, perché è appena finito un incubo, finalmente. Sì. Posso vedere tutto con chiarezza, no? Posso vedere. Sì, che sei amore bella, mio. Molto bella. Sì. Quanto diabolica. E malvagia. Vattene subito da questa casa e non tornarci mai più. Ah, beh. Tu sei uno stupido di prima categoria. Cosa? Dico che quando arrivi alla conferenza degli stupidi, i tuoi colleghi si alzano i piedi e ti fanno l'applauso, no? Volevi vedermi cattiva? Molto bene. Eccomi allora. Prima di tutto voglio chiarirti una cosa. Diabolica implica essere malvagia. Infida, vendicativa, ladra, assassina e molto, ma molto potente. Non immagini neanche la quantità di cose che sono capace di fare pur di ottenere quello che voglio. Bambino. Non ho paura di te, bambina. Guerra, allora? Sì, guerra.